Un giro di pista, un giro di pista, la vita è una svista, la svista che ha fatto... In due che l'è il Mosè? Un altro... E quest'anno è Furman, Mosè! Un po' distratto, a volte son buoni... Eliminato il numero 15 Agliace Sgurlone! Ma è Sgurlone, è un'indurmenza, è un'indurmenza! Ma basta una svista, un giro di pista, altri giri di pista... Vogliamo darci un taglio? Garno! Che è un po' con i paralitici! Che avrà caldo il tuo mare?